Se vogliamo invece togliere i vestiti dalla testa, quello che bisogna fare è sempre sfruttare il rotolo, quindi non sollevare la testa del bimbo per sfilargli i vestiti, ma si portano i vestiti sopra la testa del bimbo, una volta che la testa è stata oltrepassata, si posiziona il bimbo sul fianco e si sfilano i vestiti da sotto, senza sollevare la testa e senza sollevare il bimbo.